Baffo, ne approfitta sempre! C'è il telo mio del Bari. C'è il telo del Bari. Baffo, guarda quanto è bello. Ma tu oggi sei vestito così apposta? Tutti i giorni. Troppo bello il Bari. E per forza Antonio. Mi tira a piedi, mi dice la mia, anche un tretto Bari, troppo bello il Bari. Oggi sai perché ho la maglia nera? Lo so. Perché? Sei molto prima del giorno. Non dico, è vero che viene il 17. Se mi metto qua... No, è la Juve. Bravo. Se mi metto qua... No, è il Milan. Eh no, quindi no ai doppi fedisti. I doppi fedisti devono sparire. Juventino, vattena a Torino, milanese, vattena a Milano, interista, vattena a Milano allo stesso. Baffo, ne sei una più del demonio. Purtroppo, Antonio, noi baresi la viviamo tutti i giorni. Devi andare allo Stato. Ah, per forza. Devo andare solo per... Oggi per dare qualcosa di importante. Perché oggi non si può entrare. Che fai? Ti mettiamo fuori. Eh, ci mettiamo fuori. Faremo qualcosa, almeno per dire a questi ragazzi. Faccio un coro, faccio un coro, dai. Finiamo col coro. Forza Bariale, siamo sempre qui. Forza Bariale, siamo sempre accanto a te. E la curva si colora, bianco-rossa solo per te. Troppo bello bar per te. Troppo bello bar. Troppo bello bar. Troppo bello bar. Sei emozionata. Madonna mia, i bri, i bri. Fai vedere la pelle d'oca. La pelle d'oca. Guardate, neanche ad uscire dall'acqua a gennaio così la pelle d'oca. Eh, purtroppo. No, purtroppo. È cosa bello. È l'estate. È fatto per le bellezze, i colori bianchi e rossi. Non si allargano. No, non mi allargo. Restiamo nei rangi. No, non mi allargo perché è veramente, i colori bianco-rossi sono i colori dell'estate. Secondo te le maglie le abbiamo comprate così. L'abbiamo comprato apposta noi così. E dai, e dai, e dai. E dai. Oggi bianco e rossi. E dai, e dai, e dai.